Oggi siamo a Carpaneta, alla foresta Ersaf di Carpaneta, per cercare di valorizzare al massimo questo bel spazio verde. Naturalmente oggi è la giornata carrozze e cavalli, quindi avremo parecchie attività che riguardano i cavalli e finalmente, era una mia vecchia idea, siamo arrivati a raccogliere anche un paio di asinelli per i bambini. Inoltre ci sono due associazioni, gruppi cinofili che faranno vedere gli esercizi con i loro cani. In fondo al nostro parco qui avremo anche il gruppo La Zoiosa, che è un gruppo in costume con gli arcieri, e quindi ci intratterranno anche su questo tema. Partiremo per una passeggiata all'interno del parco, ci fermeremo in una corte per una piccola colazione, poi dopo rientreremo e andremo a girare dentro all'interno proprio del parco, dove ci sono dei percorsi ghiaiati, dove c'è la possibilità di vedere tutte le piantumazioni varie che ci sono all'interno della foresta della Carpaneta, ed è un luogo molto suggestivo che purtroppo non è molto conosciuto dai mantovani. La passione dei cavalli la condividiamo tutti in maniera molto profonda. Nell'ambito della nostra organizzazione tutti gli anni c'è un gruppo che organizza dei percorsi molto lunghi, di 1000 chilometri, la Trottata della Fratellanza, che ha varie partenze e varie destinazioni. Quest'anno, il 21 di giugno, ci sarà un momento molto importante, perché nella 1000 chilometri che partirà da Bassano del Grappa e arriverà a Lipizza, in quella data c'è stato fatto un invito a tutte le persone che attaccano carrozze d'Italia. Ci troveremo tutti a Re di Puglia, chi con la carrozza, chi solo a piedi in amicizia, per celebrare il centenario della Prima Guerra Mondiale. Qui a Bigarello stiamo facendo delle attività di nosework, quindi di ricerca olfattiva, in vista anche della preparazione per ricerca in materia piuttosto che ricerca di oggetti e di persone. Siamo qui in collaborazione con la Poloco di San Giorgio per fare attività dimostrativa di agility, disc dog e clicker training, attività di fiuto. Noi siamo una realtà attiva nella provincia di Mantova e dintorni, offriamo diversi servizi che vanno dalla pensione, asilo, attività sportive, piscina riscaldata per post-operatori, displasie e quant'altro. Collaboriamo con le realtà locali e stiamo portando avanti il settore anche XEN, Cineofilia da Soccorso, realtà nuova, per riuscire a coprire a 360 gradi il settore della cinofilia nel territorio. C'è un campionato nazionale, oggi siamo qua con degli atleti che dopo una preparazione di un anno circa sono riusciti ad arrivare a partecipare al campionato. Alcuni atleti sono andati in finale del campionato italiano e oggi sono qua per far capire un po' alle persone quanto è facile avere una buona intesa col proprio cane.